Per la cronaca Non so mutare Guarda, sembra bassa sul lato destro Seguimi Sono felice che Marlene vi abbia ingaggiati Che intendi? So che verrete pagati per questo Ma comunque Vorrei lo stesso ringraziare Sì, certo Sì, certo Sì, certo No, no E ora che facciamo? Che stai facendo, Tessa? Magari c'è Avevano una mappa o qualcosa che ci dica dove andare Fino a che punto dobbiamo arrivare? Fino a dove serve arrivare Dove era il loro laboratorio? Non l'ha mai detto So solo che si trova da qualche parte a ovest Che ci facciamo qui? Questo non è da noi Che ne sai di noi? Dimmi So che sei meglio di tutto questo Ah sì? Sai una cosa? Siamo persone di merda, Joel Lei da molto tempo ormai No, siamo sopravvissuti Stavolta possiamo... È finita, Tess! Ci abbiamo provato Ora andiamo a casa No, io Non vado da nessuna parte Questa è la mia ultima tappa Cosa? La fortuna doveva finire prima o poi Ma di che cavolo stai... No, no! Non toccarmi Oh, Cristo È infetta Joy Fammi vedere Non volevo Fammi vedere Oh, Cristo Oh! Ops Giusto? Dammi il braccio Questo ha tre settimane Mi hanno morso un'ora fa Ed è già peggiorato Cazzo, questo è tutto vero, Joel Devi portare la ragazza da Tommy Faceva parte di questa squadra Saprà dove andare No, no, no Quella era la tua crociata E io non la porterò avanti Sì, lo farai, senti Dovrei pur sentire degli obblighi Nei miei confronti Questa volta è diverso Quindi portala da Tommy Merda Oh, cazzo Sono qui Oh, porca Posso farvi guadagnare tempo Ma dovete correre Cosa? Vorresti che ti lasciassimo qui? Sì Non ti lascia sola per... Io non mi trasformo In uno di quei cosi Ti prego Rendimi le cose facili Posso farcela No, vai e basta! Vai via, cazzo Ellie Mi spiace Io non volevo andasse così Datti una mossa Sappiamo che siete lì Cettate le armi E venite fuori con le mani alzate Ma che cazzo Non posso credere Che l'abbiamo fatto Basta L'abbiamo lasciata morire Basta Stammi vicino Dobbiamo muoverci Oh, cavolo Oh, cavolo Oh, cavolo E venite fuori con le mani alzate E venite fuori con le mani alzate E venite fuori con le mani alzate Tess Il testaglio neutralità Ha eliminato due dei miei uomini Ricevuto Tu, abbatti la porta Tu con me Tess Signore, sì Saranno qui molto presto Procedete con cauto Dobbiamo muoverci Cazzo Guardami le spalle Non credo proprio Neutralizzata Ha eliminato due dei miei uomini Ricevuto Tu, abbatti la porta Tu con me Signore, sì Tess Saranno qui molto presto Stiamo dentro Procedete con cautela Ci sono almeno Almeno due pilota Dobbiamo muoverci Controdo questa donna Vai da sotto Non c'è No c'è No c'è Sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Andiamo. Sì. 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 Ehi, guarda! Funziona ancora! Non mi lasero definire! Non muoverti! Non mi lasero! Non mi lasero! Salta su! Davvero? Ok, ok. Fai attenzione. Ti tengo. Chella! Chella!